Sono arrivati a San Giovanni Rotondo da 34 paesi dell'Unione Europea e non. Il primo di questi, che poi sono due ragazze, è la Sardegna. Praticamente giochiamo in casa, Annibale. Eh sì, sono delle colleghe, delle animatrici giovanili di un'organizzazione sarda che ci raccontano brevemente non soltanto la loro attività all'interno dell'organizzazione, ma anche una buona pratica di esperienze acquisite attraverso l'attività di volontariato diventate poi attività di impresa. Ascoltiamo Francesco. Ascoltiamo. Luisa Zedda, vengo dalla Sardegna, dall'associazione TDM 2000. Mi occupo di volontariato in particolar modo e di scambio di volontari tra diversi paesi europei e extraeuropei. Io sono Angelica Perra, veniamo dalla stessa organizzazione, mi occupo di progettazione, scrivo e gestisco progetti e lavoro come formatore. L'associazione TDM 2000, come è nata nel 2000, vuol dire terra di mezzo, perché sta a indicare come ponte di collegamento tra diverse culture. Si occupa in linea generale, possiamo dire, di supportare lo sviluppo personale e professionale dei giovani con tante attività locali e internazionali. La disoccupazione giovanile, secondo le ultime indagini, dati rilevati, è del 54%. Sì. Ha raggiunto un tasso abbastanza alto confrontato con le altre regioni italiane. Abbiamo un esempio che proviene da quello che è il nostro settore di associazione giovanile e soprattutto dall'esperienza di un ragazzo che ha fatto un servizio di volontariato europeo in Portogallo e ha lavorato con giovani, ma in particolar modo bambini, con programmi di animazione ed inclusione dei bambini. Al suo rientro ha deciso con la sorella di aprire una piccola cooperativa, appunto, che proponeva diverse attività di animazione sia per le scuole ma anche per i quartieri, per le famiglie, quindi ha creato una sua attività seguendo la sua passione e quelle che erano le attività, esperienze fatte all'estero. Francesco, questa l'hai capita? Sì, era italiano. Sì, il 50% di disoccupazione in Sardegna. A volte i dati sono legati alle regioni o ai luoghi da dove provengono questi protagonisti, a volte danno il dato dell'intero paese. Insomma, è interessante anche questa lettura tabellare, insomma, della situazione della disoccupazione giovanile nei vari paesi. È interessante anche il progetto che poi hanno messo su queste ragazze sarde con la cooperativa. Sì, di questo ragazzo che dopo questa esperienza di servizio volontario europeo fatta in Portogallo ha acquisito competenze su fare l'animazione con i bambini e quindi una volta ritornato in Sardegna con un familiare ha aperto questa cooperativa con la quale adesso fa attività di impresa e fortunatamente lavora. Dal 50% di disoccupazione in Sardegna al 38% in Francia. Ascoltiamo l'esperienza dei ragazzi francesi. Sì, e il 38 ci diranno del quartiere di Parigi dove c'è il 38, non è il dato tra i più popolari, tra l'altro. Anche se i dati francesi sulla disoccupazione giovanile non sono rosei. Non sono rosei. Ascoltiamo l'esperienza francese. So, my name is Guillaume Fausse. I come from Paris. And I will continue this interview in French. Je fais partie du réseau Diagonale France, qui est une association qui fait des ponts entre les associations françaises et l'Europe. Et mon association s'appelle Aptitude VAE. Je permets de transformer l'expérience des jeunes en diplôme à travers un dispositif, une politique publique récente en France qui s'appelle la validation des acquis de l'expérience. Voilà pour ma présentation. Donc je vis dans un quartier qui s'appelle le quartier de la Goutte d'Or à Paris, dans le 18e arrondissement, qui est le dernier quartier populaire à Paris, le quartier le plus populaire. Il y a une jeunesse au chômage, sans emploi, très importante. Vous savez qu'en France, aujourd'hui, le chômage des jeunes est un problème important. Contrairement à l'Allemagne, où en Allemagne aujourd'hui ce sont 7% des jeunes sont au chômage, en France ce sont 23% des jeunes qui sont au chômage et dans mon quartier, presque 35% des jeunes
connaissent le chômage et n'ont jamais travaillé. Mon association s'appelle Aptitude VAE. Je travaille dans mon quartier, donc je mène différents projets, et notamment un projet en particulier où avec une autre association, une association de jeunes, pour les jeunes, on a créé un partenariat et on a créé une activité économique de lavage auto écologique qui permet à des jeunes qui n'ont jamais travaillé, qui gagnent leur vie à travers des activités illégales, de travailler pour la première fois. Un travail qui demande peu de compétences, mais qui leur permet d'apprendre la vie professionnelle. Se lever le matin, respecter un certain cadre, leur faire prendre conscience de la qualité du travail aussi, la nécessaire qualité du travail. Et donc cette première expérience leur permet d'abord de produire un CV qui soit un peu intéressant, puisque c'est leur première expérience, ils n'ont souvent pas de diplôme non plus, et qui leur permet de rebondir. On les aide par la suite à construire un projet professionnel. Un projet professionnel à un niveau qu'ils souhaitent, soit à travers de la formation, soit directement à travers un emploi avec un contrat. Et donc cette année, en 2014, 10 jeunes de la Goutte d'Or qui n'avaient jamais travaillé ont été insérés professionnellement. Donc voilà un exemple d'une action qu'on mène. Alors essentiellement, je voudrais rajouter une chose, avec des jeunes issus de l'immigration, des jeunes musulmans, dans un quartier où il y a un certain nombre de tensions entre les communautés. On organise aussi des événements conviviaux, comme par exemple des barbecues. Les jeunes préparent des barbecues en été, au printemps, et invitent la population pour montrer que toutes les communautés, musulmans, chrétiens, issus de l'immigration ou pas, tout le monde peut s'entendre et faire les choses ensemble et travailler ensemble. Uno dei quartieri più popolari, tra l'altro, questo di cui raccontavano. Sì, infatti Guillaume, che è il nome di questo rappresentante, di questo animatore giovanile, ci raccontava di questa esperienza molto particolare di un quartiere non soltanto periferico ma anche di quelli più popolosi di Parigi, dove naturalmente più forte è questa necessità di dialogo tra differenti culture, anche perché sono dei quartieri dove fortunatamente c'è l'opportunità di incontrare mezzo mondo, e tant'è vero che lui ne ha parlato, ricordiamolo, in questo caso l'intervista fatta in francese, quindi anche qui ci apriamo anche noi un po' più all'Europa. L'aspetto interessante posto da Guillaume è stato sicuramente il progetto nel quale loro hanno coinvolto 2 ragazzi che non avevano mai lavorato, che partecipando ad attività all'interno di un progetto realizzato dalla loro organizzazione hanno acquisito delle competenze che gli hanno permesso di trovare un lavoro, e quindi questo è già un esempio di come grazie al volontariato si può riuscire a trovare lavoro in un quartiere molto particolare come quello di cui ci parlava Guillaume. E un altro invece elemento importante sottolineato da Guillaume, proprio legato al dialogo interculturale realizzato in un quartiere nel quale lui vive, era proprio quel progetto del barbecue internazionale, dove si incontravano diciamo, i cittadini di questo quartiere provenienti dai vari paesi, ognuno dei quali faceva il barbecue, facendo conoscere anche la sua tradizione, la sua cultura, quindi molto interessante anche Bellissimo. questo. Ci spostiamo dalla Francia all'Ucraina. E ascoltiamo questo Una intervento di 2 animatori giovanili ucraini. My name is Lena and Zhenya. We are from Ukraine. We are presenting Sweet Ukraine. This is the organization, non-governmental organization, uncommercial, and this is the branch of Service Civil International, Servizio Civile Internazionale. Yes, and we were established in 2000. Yes, in 2009 we started to be a branch of Service Civil International, and we are doing a lot of things: work camps, training seminars, long-term projects, EVS, LTV, in Ukraine and abroad. Yeah, local projects, local events like this. And the scope of projects are very broad. It can be social projects related to environmental projects, history project about, for example, this summer it was in Ukraine, in Jewish cemetery, there was a project about Holocaust, and the volunteers from all over Europe, they came to clean this Holocaust cemetery of Jews. Actually, it depends which source you would look, because official source of our employment governmental structure
it's totally different than real facts, because not everyone goes to this structure to ask for the job. But they say it's somehow 100,000 people per year, so it's more than 10% of young people unemployment, and it's actually more even than generally than elder people. All adults, it's unemployment. It's around 7.5%. So basically, 500,000 students after they graduate, they don't receive exactly the professional job. Maybe they have job, but in different areas. So far, I know that a lot of young people, they trying to launch internet projects somehow, like internet markets, internet shops, and a lot of them, even me personally, I'm trying to create some kind of blog where you write in some interesting things like traveling, maybe your insights. And after even this work camp in cemetery, I was asked by Canadian journalists to explain her about this. And I realized that a lot of Canadians, they really post blogs, they really managing blogs, and they're receiving some decent money for living and really help people by giving them real useful information. And actually it's not a secret, but a lot of Ukrainians, they want to go somewhere abroad. I mean, the European Union, United States, and it's the easiest way to be IT technologist to go there. And I know that Germany has a lot of programs to good specialists in this sphere. Sono sempre belli questi esempi che poi ci raccontano i ragazzi. Sì, questi animatori giovanili sono così diversi, ma hanno una tale forza in comune. È molto interessante questo viaggio che stiamo facendo attraverso animatori giovanili di tutta Europa e anche fuori dall'Unione Europea, ma insomma comunque nello spazio, in questo spazio culturale comune europeo. C'è nella grande diversità di culture, di lingue, di regioni da cui provengono, c'è un filo che li unisce. Beh, sicuramente, e il bello è che questo filo lo si scopre proprio quando ci si incontra tutti assieme in seminari come quello che sono stati organizzati qui, dove ci si confronta, ci si scambia buone pratiche, perché alla fine poi l'obiettivo di questi incontri è anche quello di cercare di individuare progetti che sono stati progetti validi in altri paesi e cercare di vedere se si possono, riadattati in base alle realtà territoriali, riadattare e avere successo anche nel proprio paese. Questa associazione ucraina si occupava di ragazzi e di internet? Svit Ukraine, sì, loro sono collegati come network internazionale a quello che è il servizio volontario internazionale, e loro come esempio ci hanno portato come esempio di buona pratica di esperienze acquisite attraverso la partecipazione a progetti in organizzazioni non profit che poi possono diventare attività imprenditoriale, quelle legate agli aspetti digitali. In Ucraina la situazione della disoccupazione giovanile non è proprio delle, diciamo, migliori, nel senso che ci sono un bel po' di disoccupati giovani altamente qualificati che però hanno capito che l'aspetto digitale è quel qualcosa in più che gli può permettere di trovare un'opportunità lavorativa, e proprio uno dei tuoi colleghi ucraini parlava di questa opportunità mutuata un po' dal sistema canadese di poter fare un'attività imprenditoriale attraverso il giornalismo internet in blog, utilizzando il blog, e quindi ha spiegato come loro hanno cercato di mutuare questa esperienza dal Canada all'Ucraina, di come ad esempio in Ucraina funzionano molto bene quelli che sono i negozi di internet, nel senso di quei negozi che si occupano di intermediazione, di vendita ad esempio di prodotti che poi vanno su internet. Quindi la tecnologia come strumento per aprirsi al mondo, ma per fare anche attività di impresa. Conosceremo altri paesi anche Sì, la prossima volta. Il nostro viaggio continua tra questi protagonisti giovanili. Intanto ricordiamo, per chi volesse maggiori informazioni, di iscriverci startuppadrepiotv@gmail.com. Francesco, Annibale, Matteo risponderanno. Alla prossima. Alla prossima.